Sì, smettila di comportarti comunque il ***! C'è qualcosa! Basta, chiudi quella bocca, abbiamo! Jerome, metti un'altra volta le tue mani sul mio ***! Non dovrai aver paura solamente dei fantasmi! Ho sentito? Che cosa? La porta si è aperta un pochino! Ma non dire, cavolotti! Lo sto mettendo! E questa cavolo di porta è chiusa! Sì, gai, giù Jerome! Io passi!